Dieci comuni al centro-destra, sei al centro-sinistra. I ballottaggi in sedici comuni veneti hanno visto qualche sorpresa, iniziando dall'unico capoluogo di provincia, Rovigo, conquistato da Valeria Cittadin. In provincia di Venezia, affermazioni di Stefano Sorino Anuale, Luigi Toffolo contro l'ex sindaco Antonio Bretoncello a Porto Gruaro e il ritorno di Giovanni Battista Mestriner a Scorze. A Spinea non ce l'ha fatta Claudio Tessari, che era stato primo cittadino in passato. Ha nettamente vinto con il 63% Franco Bevilacqua del centro-sinistra. In provincia di Padova, Giorgia Bedin si è imposta a Monselice, Chiara Buson a Rubano e Claudio Piron a Selvazzano Dentro. In provincia di Verona, affermazioni di Paolo Longhi a Legnago. Aldo Vangi sarà il sindaco di Pescantina e Fulvio Soave lo sarà a San Bonifacio. Nell'unico comune al voto in provincia di Treviso, Vittorio Veneto, affermazioni di Mirella Balliana su Gianluca Posocco. Infine in provincia di Vicenza, Cristina Marigo si è imposta a Schio. Nicola Finco ha superato Roberto Campagnolo. A Montecchio Maggiore, Milena Cecchetto non ce l'ha fatta contro il nuovo sindaco Silvio Parise. A Valdagno, Maurizio Alfredo Zordan sarà il nuovo primo cittadino avendo superato Alessandro Brutini.